Da diciture, davanti a tutti i forni, di Pasquale Mappeo. Ancora l'urlo solca il grembo delle notti, l'acera chiome alle pianure. Dov'era Dio? Dov'era quando scerpavano le carni, quando ignude carene d'ossa e tendini bruciavano in cataste? Dov'era il Padre? Ma dov'era, gridano gli orfani ai cancelli di Daccao. O ceneri d'amore, di voi, quanto chiarore rigermina le vene del creato sotto l'erba del prato a bugoma. Quanto tepore scorre in onda ai grani nelle blande primavere dove la trava al cielo delle sere, l'odio dei cani, il ringio della svastica, il furore. Ancora vengono a vedere, parla tutte le lingue lo sgomento. Cercano impronte, odori di tortura, raggedono a capire ciò che non è da capire. Ancora chiedono, martellano le porte di tanta muta morte. Umani, non abbiamo noi parole da ridire a chi nacque, a chi appartiene. Sillabe di destini lungo i fili, a un limite d'inverno, torno, torno, dritti, acuti, nell'ora degli sguardi, balenavano gli spiri. E lo scembio del mondo, là, piegato, mille volte colpito, tumefatto, staffinato, Gesù, fiore rovente, baciava nel costato la paura dei morenti. Ristorava la rassura, nella fronte dei bambini cancellava col dito non veduto, rughe e sputi. O turibolo infame, Ausmi, indelebile fumo alla memoria, vomitavano i tuoi corni, indelebile inchiostro per la storia, le fiammate del carcame. Altare di sterminio, marchio di un secolo nei secoli, abominio, o tenebra. Nostra tenebra e fulgore, o ausi, dolore, Gesù, piangeva alla bocca dei forni. Tutti i giorni piangeva davanti a tutti i forni. Ha recitato Rocco Salerno Sì, è stato un attimo,ulu ma ne non vedo, non vedo, non vedo. Sì, è stato un attimo. Sì, è stato un attimo. Sì, è stato un attimo. Luca Salerno